Come Milano e Nessuno di Coroia, come Ormai, come Ormai e Nessuno di Coroia e di Coroia, e a noi, a noi, a noi, a noi, e a noi, a noi, a noi, a noi. Il su cui dico alla preata, sempre l'Evino di Maria, cioè tutti i santi, e allo che ho chiesto di rilevato, mi regala per me se il Signore di Rosso. Dio grande e misericordioso, conoscetevi a noi con i fedeli, ti adorare con tutta la vita e ti amare ai nostri fratelli e alla carità di Cristo. Dei credere, Dio, servite con te ammi a creare lo S temps, con tutti i serviti sui W Imam. Grazie. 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 Grazie.